Dall'Ariano Film Festival con Franco Pini, lo saluto a tutti gli amici di Mondavute e gli amici Irpini. Allora intanto vi saluto in Veneto perché mi venho dal Veneto, da Verona. Allora tutti gli amici di Ariano Irpini e dell'Irpini e tutti quanti tutti insieme, ciao e mori vecchio e dice Verona.